Nella strocca dell'estate Arriverà l'estate con il sole che scotta I pipiti freschi e tanti gelati La gente ne ghiotta Il mare aspetta i nostri tuffi e le nostre risate Viva l'estate! Con i suoi frutti saporiti Pesche, ciliegi e picocchi Tutti frutti squisiti Ci saranno tramonti arancioni e bellissime stelle Che cadranno dal cielo Come magiche caramelle